In, da... Eh, no! Bravoo! Beh, io sono un po' di spalle, prego, vici! Vici! Vedi, vici, vici, vici! Vedi, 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 vedi! Vedi, vedi, vedi! No! No! Si, le piglie! Al 2 e 1! Figgi Luigi! Bloccalo! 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 Vai! Maaaaaaah! Nooo, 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 nooo! Nooo, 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 nooo! Aspetta, aspetta, aspetta! Vai, vai! Leva le mani, leva le mani! Leva le mani! Leva le mani! Eeeeeee! Ahah! Uuuu! Nooo! Eeeeeee! Ti guardi tu!